Se fece il giorno e non mi ricordo uscito il sole, però non mi ricordo l'oraio, questo non mi ricordo adesso, ma manca l'ora di sapere che ora era, non sapevo neanche che ora era. E passò una squadriglia di volanti a Piero d'Acqua gli inglesi, spissaie, spissaie, a Fior d'Acqua, che non mi diceva, a Mitraglià hanno fatto il mare di Vento Rosso. Ha diventato rosso il mare di quella gente che aveva avuto la fortuna, non la fortuna, che poteva forse salvarsi, è diventato rosso del sangue. E hanno fatto due tornate e io, grazie a Dio, non fui colpito e aspettai.